Fuori per Brozzo, carica al destro la piazza, è gol, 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 la mette là dove si annidano i nemici dell'igiene. E' gol, è gol. Andreeva cerca la conclusione personale e che gol, è gol, è gol, è gol, è gol, cari da Roma, ma che gol ha fatto. E' gol, è gol, è gol. Here he goes, брос canoe non lo dira, off the bar. And then Bella, è il ripeto che I'm going to have the equalizer! Bella l'apertura per Barella, che può andare all'uno contro uno, lato corto, il cross al centro, a giocare Lukaku, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, a gol, Lukaku, Lukaku, il gigante! Mamà, c'è tempo! Eccolo qua, ancora Sensi, che ci riprova Sanchez! Eccolo, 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 eccolo! Palla fuori per Brozovic, allarga per Lautaro! Va l'uno contro uno, il tiro, e' gol, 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 il toro! E' gol, e' gol, e' gol! E' gol, e' gol, e' gol, e' gol, a gol. Candreva Into the box now, Candreva Game, set and match Game, set and match Game, set and match Game, set and match Play it out from the back Lauchero pounces on to the ball Great strength from El Toro Hazel Lukaku in support Might go solo Lauchero 1-0 Inter Grazie. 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 Absolutely majestic. There's no other word for it. And Inter can celebrate now. That's the three points. Thank you. Grazie. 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 Candreva. La veloce con Vecino. Colpo di tacco. Candreva viene dentro. Attenzione. Allarga per Lukaku. Lukaku. Gioco di gambe. Il tiro. È gol. È gol. Luca. Luka, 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 e sono quattro, che gol incredibile, lui fa quelli difficili, quelli facili, e troppo facili. Luka, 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 Luka. Luka, Luka, Luka. Luka, Luka. Luka, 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 Luka. Grazie. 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 Palla buona per Biraghi. Controlla il cross dentro. Coppa di testa! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Il briscola! Il briscola, bastoni! Il briscola, bastoni! Il briscola, bastoni! E' gol! Il briscola, bastoni! L'impiesse il brisole! Me per fare! E' gol! Il brisole! Il brisole! getting to the liste! Grazie. Attenzione, Candreva punta, viene dentro, carica a sinistro, Murato, arriva, il tiro, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, brazzo, brazzo, brazzo. Guarda, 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 guard Grazie. Grazie. Eriksen, right foot hits and it's there! Christian Eriksen is up and running with the Inter jersey. Chirrerell caliber of one player ếc Complexidad Chirrera Gelụng Schirrera Get out of there! Let's get out. Damn, come on! C ou私rк … Come on, fuck man … Palla dentro a cercare il toro, controlla, salta l'avversario colpo di tacco, bellissimo per Lukaku che allarga ancora Erez, c'è il tiro E che azione! E che azione! Fermi! Fermi! Sì! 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 Mosis, dai! Attenzione! Cerca di andare! Progragnare il fondo, è chiuso! Il cross al centro! È gol! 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 Grazie. Grazie a tutti. Bello il pallone dentro per Borca Buon movimento Godin, Lukaku si deve girare Il tiro, il palo Il tiro E' gol, e' gol E' gol, e' gol, e' gol In pareggio di Coro da Roma E' gol, e' gol, e' gol E' gol, e' gol Manu! E' gol, e' gol, e' gol E' gol, e' gol, e' gol E' gol, e' gol, e' gol E' gol, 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 e' gol Grazie a tutti. Grazie a tutti. Poi arriva Biraghi, contro cross, la palla vuole per Napoli, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, Iron Man. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.